Musica Hakuna matata ragazzi, ben ritrovati dal vostro ciccio che per l'89 Siamo tornati su The Order Ok Che cavaliere galante Grazie, con quale mimica l'hai detto però Capitolo 9 Una fragile alleanza Ok Vabbè ma questo lo devo vedere per forza Ma che cacchio me ne frega Tanto è inutile, controllare la roba è a quanto inutile su sto gioco Dai spostiamolo insieme tesoro, mi piace Guardatevi spingi pure tu Eh, spostiamolo insieme E poi mi fa spegnere solo a me Io non ci vedo più niente Adesso per me lo schermo è nero, ve lo dico anche per voi Ma è fighissimo con sta uniformina un po' così galante Un po' casual Però quanto dobbiamo spingere? Presto, al riparo Ok, va bene Chi va là? Io, Gianni Questa è proprietà privata È come temevo Mi sono perso nelle gallerie Che diavolo sei? Un altro viandante perduto in questa città infernale pare Se mi è permesso chiedere Dove siamo? Ok Blackwall Yard Moli delle Indie Unite Ok Decisamente non dove pensavo Ebbene, dovrei tornare da dove sei venuto Nelle gallerie? Oh, sarebbe un po' più semplice salire in strada Non le pare? Gira i tacchi Ecco, vatta un affanculo, va Non temere Fa un sonnellino Ma potrebbe avere un leggero mal di testa più tardi No Dopo sta cricca che gli hai tirato Come minimo Gli viene il figozzo Ma come minimo Guarda, sembra un carabiniere, porco due Davvero? Sembra quella dire che sono carabiniere? La città sta ampliando l'argine Sì Qui c'è una leva di scambio dei binari E premiamola Cazzo ce ne frega a noi Quindi mi vuoi dire che io devo andare là dietro E devo spingere il carrello Perché non si sa il motivo E quando arriva, con calma Dove sei andata? Che c'è? Hai fatto un riscaldamento Hai fatto respirazione Non ho capito Perché devo spingere? O forse c'è qualcosa dentro sto carrello? Ah O forse semplicemente ci serve Per arampicarci E salire sopra le scale Stupido io Perfetto Così Grazie Forse possiamo salire da qui Forse Se l'avete spostato sto carello Un motivo ci potrebbe anche essere Ok Quindi di qua no Di qua no Eeeh Di qua Pronto? Pronto Ah no Probabilmente Me ne devo Ok Probabilmente me ne devo andare Per di qua Non capisco perché Ah vabbè L'importante Ok Dammi la mano No che galante Siamo dei galanti Siamo eh Ok Questa Aprirò il cancello da dentro Vieni Ti aiuto Presto Prima o poi Una pattuglia Dovrà passare di qui Solo Ancora un attimo Cecchino Porca Troia Ok Ok Stai al riparo Cerco di raggiungere il cecchino Io ho praticamente sputato Arri... Ma non mi di Ah perché Se potevo passare per di qua E scavalcare il muro Insomma Sarebbe stato un po' patetico Eh Ok Praticamente Mi sto a trovare Stai al riparo Mentre mi occupo del cecchino Eh A trovare Oh Scusi Mamma mia Ragazzi Si vede niente a sto gioco Sto gioco Non si vede niente Porca puttanuna Ok Eeeh Dovrò scendere pur da qualche parte No? Boni che qua c'è la porcellana Mortacci vostra E poi ma Fanno ripagapunta a me E la signora Boni Si Ah Signora Boni Mi dispiace per la sua porcellana Non è colpa mia Un miliardi di euro di porcellana Buttata nel gesso Panculo Bastardi Ah E questo da dove cazzo è uscito Mamma mia Ti traforo Le palline Porco due Non vedo Cioè Non vedo Non vedo proprio Ah Qualcuno che spara ancora Mortacci Ostra Quanto sei tosto Mamma mia ragazzi Mi ha lanciato Non è venata Ok No è fumogeno Più che altro Iaio Ok Su sto gioco preferisco Gran lunga Le armi Le armi A colpo singolo Queste qua Non è che mi fanno Impazzire da morire Sono sincero Però mi sa che su sto punto Sarebbe preferibile Avere qualcosa di Oh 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 Via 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 Mortacci Vossa Quella dovrebbe essere mia Quell'arma là No vostra Ok Andiamo Andiamocene Me ne vado Un attimo A quello Per ammassarlo Che cazzo Che cazzo Che cazzo fa Eccolo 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 Guarda bello Beccate sta granata E batta Naffanculo Va Bravi Bravi Madonna mia Guardate C'è la C'è la luminosità Che è totalmente Naffanculo Ve lo dico Ma me lo posso prendere Sì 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 Lo voglio Tutto Batta Naffanculo Va St'arma Ragazzi Una volta che hai capito Mamma mia Una volta che hai capito Come funziona Oh L'ho preso Paro paro L'ho preso No che figata Eh chi è che spara Chi è che vuole Un'attrucitata Ah no Magari è dall'altra parte Madonna Ma datemi sempre questa Di arma Chi è Arrivo Ok Qua ci dovrebbe Stare il cittino Dai Dai L'ho preso L'ho preso L'ho preso L'ho preso Eh Oh C'ho il cecchino Ok Ah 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 Io Ok Madonna mia Vai avanti L'altro Ti è il miglior cecchino De Il miglior cecchino De De Londra Quello faceva Michael Jackson L'ho visto Mamma mia I fucilieri Quanto Li odio Vai Ma quelli con fucili Ti copro Ok Tenete la posizione Non devono passare Ancora Ma ora sarete Che faceva la gallina Quello Gente strana Eh Spara in aria Spara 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 Brava Ma dove è la mia arma Io volevo la mia arma Me l'hanno tolta Era la mia arma Era il mio tessoro Porca troia Ok Ma guarda che tra l'altro C'ho pochissimi gol Più te lo voglio dire Aia Aio Mi ha dato pochissimo tempo Di reazione Pochissimo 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 Sti quick time event Sono spaziali Per me Sono veramente Spaziali Attenzione Che qua Ecco per esempio Una cosa Di questi quick time event Se io fossi loro Adesso Cambierei Il tasto Invece mi danno Un nuovamente esempio Guardate Guarda Oh le E sto Carroia Però bevi Ah no Mi sa che se l'è tolta Ma come fa Resiste Sto cristiano Non può Resiste Ma mi sa che Ce l'ha la sua Può essere Ah no Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Mamma mia Quanto sangue Non ti fermare Ti copro io L3 per muoverti più velocemente Mi muovo Mi muovo Mi muovo Ok Via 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 Muoviti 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 Mi spara un arculo Mi spara un arculo Mi spara un arculo Ah Ah Ahia Porca merda Triangolo Fanculo va Ok Comento quick time Attenzione Ok Prendi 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 Ok Uh Col fucilone Che non fa un cazzo Solo quando Me sparano a me Sto fucile Me apre in due Solo quando Sparano a me Ok Granate Non ce l'ho Eh Troppo bello Per essere Oddio Aspetta Perché c'ho Alla fine C'ho il lancia C'ho il lancia popcorn Che va bene Sto lancia popcorn E l'ho visto Aspetta che Fa lo stronzo questo Ok Questa cazzina Ve la lascio Perché c'è un uomo incredibile Sopra una carrozza Quindi Ok Ma quello non è Il lord cancelliere Dovrebbe essere lui C'è strano le armi Sicuro al cento per cento Sì ma parla italiano Lo scienziato dice che è sensibile Tesla Potrebbe essere Tesla Ok Ok signori Ci hanno Ci hanno Visto E dobbiamo cercare Se non morisce male Perché Ah Bomba del cazzo Aia Ah coprime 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 Che non me va De morire Coprime Vai bevi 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 Che cacchio De frega Dai No mortacci tua Ma non se può Non se può Daie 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 con sti momenti A rallentatore Tutti schici Ah Non c'ho più copertura Ma questa perché Ma perché a me Mi devono romper culo A lei no Non ho Capito io Chi è che mi spara Con i biscotti Ah Sotto Mi sparano i biscotti Aspetta Prima facciamo sopra Questo si che si chiama Sponkill Porco Due Oh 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 Bello Veloce Bello Easy Bello Sponkill Proprio gli vado Un contro Al nemico Gli vado Un contro Però io ancora Devo capire Che cosa c'è Dentro quelle casse Cioè se lei Un arsenale Di tutto rispetto E l'arsenale Vedi C'è da meravigliarsi La compagnia esporta Munizioni In tutto il mondo Di qua Al mio segnale Pronta Com'è Vediamo eh Ok E' vuoto Ho un cattivo presagio Eh a chiudici Non abbiamo molto tempo Prima che facciano Ritorno Ora La prova Donna Eh calma Come desideri Che significa Come desideri Ok Signori direi Che l'appuntamento Di oggi Può finire qua Il prossimo appuntamento Scopriremo Qual è Sta cazzo Di prova Se vi è piaciuto Vi ricordi di lasciare Un bel pollicione in su Di commentare Di condividere Al prossimo appuntamento Con il vostro Ciao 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 ciao